Dall'ex base militare di Bagnoli a Piazza della Frutta a Padova. La base, un tempo simbolo dell'accoglienza ai migranti e luogo di polemiche politiche senza fine, ospiterà il set di una serie televisiva in 8 puntate diretta dal regista Luca Guadagnino. In Piazza della Frutta invece ha preso il via il casting. Registi e assistenti sono alla ricerca di volti, attori o comparse e così fin dal mattino decine di ragazzi e ragazze, giovani ma anche adulti, si sono presentati con le più diverse aspettative e speranze. Spero di vivere una bella emozione, un'esperienza nuova che magari si possa anche ripercuotere in qualcosa di positivo. Il fatto di provare comunque un'esperienza nuova, di mettermi un po' in gioco, provare anche a divertirmi e vedere magari come va. Sei venuta con lo spirito giusto, sì, proprio. Sì, no. Già qualche esperienza? No, niente, mai fatto nulla. Cosa ti hanno fatto fare? Nulla, mi hanno solo fatto delle foto, mi hanno chiesto di lasciare i documenti, la foto che ho portato io e adesso vedremo se mi richiameranno. Chiaro ciò che cerca lo staff. Quello che ci importa è un po' che siano puramente adolescenti nella loro freschezza, nella loro normalità. Quanto più semplice e normale è una persona sul set, tanto più riesce ad avere un bel effetto. Sulla trama si sa ancora poco, coinvolge un gruppo di adolescenti americani legati a una base militare statunitense in Italia. Tra loro l'attenzione sarà poi focalizzata su 2 ragazzi di 14 anni. Quanto è durato? È durato 3 minuti, ma 3 minuti molto importanti. Cosa ti hanno fatto fare? Mi hanno intervistato, mi hanno chiesto a livello di inglese come va e mi hanno fatto fare un'intervista davanti a una videocamera in inglese e mi hanno fatto parlare della mia vita. Mi hanno fatto parlare un po' in italiano, un po' in inglese e poi mi hanno chiesto se avevo già avuto delle esperienze e foto, un video. Potrebbe essere una professione per la tua vita questa? Beh, in realtà non penso, più è un hobby perché mi piace molto, però come lavoro non penso. Blindata la sala in cui si svolgono i provini, segnalata la presenza dello stesso Guadagnino, incontrato da alcuni degli aspiranti attori. È stato un po' da venire i brividi, ecco. Ho visto il suo film, quello dell'anno scorso, Chiamami col tuo nome, e poi so un po' la trama di questa serie.